Il Cattolica SM è tornato fanalino di coda solitario dopo la vittoria della Jesina nell'anticipo di sabato sul campo della San Giustese. È chiamato a rialzare la testa dopo la sconfitta al fotofinish di Vasto, che ha interrotto a 3 la mini striscia positiva dei giallorossi. Cascione deve fare a meno di Lungo, Degenti, Maggiori, Insingi e dell'acciaccato Gasperoni, ma può contare sugli acquisti Ferraro e Baic. Il primo parte titolare, il secondo dalla panchina. Subito un angolo per gli ospiti. Dalla bandierina Alessandro, festa calcia alle stelle. È passato solo un minuto. Dopo 2 giri di lancette, Rizzitelli duetta con Merlonghi e calcia dal limite dell'area. Pallone fuori. Al 7° il tiro di festa è Sbilenco, sfera a fondo campo. Al 18° Marianeschi dalla distanza e senza troppa convinzione. Pallone lontano dai legni difesi dagli Etti. Al minuto 22 il sinistro di Bianciardi dal limite dell'area, sibila lato di poco alla destra del portiere di casa. Dopo un avvio difficoltoso esce il Cattolica, al 23° il primo corner della partita per i giallorossi. Notariale tocca corto per Merlonghi. Palla Somm che crossa per l'incornata di Gaiola che impatta male. Al 25° il colpo di testa di Battistini viene parato ma non bloccato da Sciba, che poi anticipa Rizzitelli comunque in fuorigioco. 2 minuti dopo Merlonghi per Rizzitelli che si sistema il pallone e calcia di destro spedendo a lato. Si fa male Somm, guaio muscolare dietro la coscia. Al suo posto al 33° entra Barellini. Al 38° il Cattolica passa in vantaggio. Sugli sviluppi di una rimessa laterale, Merlonghi tocca l'indietro per Cannoni. Sciba respinge con affanno la sua conclusione. Rizzitelli si avventa sul pallone e lo scaraventa in rete. 1-0 e nono centro stagionale per Rizzigol, che corre sotto la curva giallorossa. Al 42° Alessandro dalla bandierina trova la testa di Pepe, la sfera sorvola la traversa. Al 46° Tomassini di testa spedisce fuori, l'attaccante ospite reclama il rigore, per l'arbitro è semplice rimessa da fondo campo. Al 9° della ripresa la Cattolica raddoppia, punizione potente di Merlonghi, Sciba ribatte sulla testa di Ferraro, sfera sul palo e quindi in rete, 2-0. Gol all'esordio per il difensore ex Forlì. Al 13° Simoncelli converge calcia, pallone deviato da un difensore in angolo, il 6° per gli ospiti. Sugli sviluppi del corner, Alessandro mette in mezzo, Pepe incorna alle spalle di Aglietti, il Pineto accorcia le distanze, 2-1. Al 18° la volée da posizione defilata di Amadio, dopo una bella apertura di Acquadro, è bloccata senza difficoltà da Aglietti. Al 21° altra punizione di Merlonghi, dalla stessa zolla da cui aveva calciato per il gol del raddoppio di Ferraro. Questa volta Sciba blocca a terra la sua battuta. Al 23° Amadio prova a risolvere sparando dal limite dell'area, pallone a lato. Alla mezz'ora rosso diretto a Guarino per un fallo da ultimo uomo, Cattolica in 10. La conseguente punizione è battuta da Quadro, pallone sulla traversa e poi sulla linea di porta, Ferraro si rifugia in angolo. Al 41° il fendente di Acquadro a colpo sicuro scheggia la traversa e finisce a fondo campo, altra occasionissima per il Pineto. Al 48° la finta di Amadio gli consente di liberarsi di Notariale, il suo tiro è respinto dagli Etti, poi si alza la bandierina dell'assistente per un fuorigioco. Al 50° la conclusione di Acquadro è bloccata a terra dagli Etti. È l'ultima emozione, finisce 2-1 per il Cattolica, alla seconda vittoria stagionale. I giallorossi salgono a quota 12 in classifica, riagganciando la Jesina. Il Pineto resta a quota 27.